Un saccio sei preghiere o poesia, ma c'è un cuore e l'anima mia. Sperto fuo chisto che te sumentavo, invisibile ti creavo e una guerra cominciavo. Piano piano tu partiste e a sciata ti faciste. Ora corre quanto vento e parrivo con vento, e ti giri tutto munno che mi pare un vagabunno. Semmo come una ucetta in traiargia, ne mettemmo a suonare e a cantare da barcuna per scordarne paure. Tutto munno è dichianata e stiamo vivendo sta malannata. Semmo tutti divisi, mamma, pace, figli, amici e parenti, come se fossimo sciarriati più sempre. A qualcuno sta storia ci sta piacendo e pensa che ho male che sta vincendo. Tutte sante a mappriare, che sta pandemia s'alluvare. Ora basta, mi stai ossigriando. Che lacrime all'occhio sta parrando, tanta gente sta morendo. Giovani e ranne. Non si può nuovere queste cose come i tempi delle brose. Tutto munno sta chiangendo, ma da cosa non da ma scordare? Gesù Dio da aiutare. Il suo cuore è troppo ranne, che ne leva dei malanni, che sto miso non a passare, che è una bella notizia non a arrivare, che ho scienziato alluminare e dei guai non alluvare. Grazie a Gesù che mi sta sentendo e tu immagini sta ridendo. Grazie a Gesù di sta preghiera poesia. Tutto munno è in ginocchio a priare insieme con mia. Grazie a Gesù di sta preghiera.